E' l'usco di testo di terra! E' l'usco di terra! Mi porta la pace! E' l'usco di terra! E' l'usco di terra! E' l'usco di terra! E' l'usco di terra! Andate subito! Dai, noi che puliamo, torniamo verso Piazza Navola! Ragazzi tornate! Ops! Ragazzi, se puliamo, torniamo verso Piazza Navola! C'è molto accente, ragazzi! Ragazzi, screditi! C'è il tanzone! Vedete? E' del suo italiano! Davo! Davo! Ops! E' lì! Ma stava lì, eh! E' lì! Ah, loro stanno in Torino! E' brutto stanno in Torino! Davo! Davo!